Prima ora. Dalle 5 alle 6 del pomeriggio. O celeste mamma, l'ora del distacco già s'appresta ed io a te vengo. O madre, dammi il tuo amore e le tue riparazioni, dammi il tuo dolore, perché insieme con te voglio seguire passo a passo l'adorato Gesù. Ed ecco che Gesù viene, e tu, con l'animo traboccante d'amore, gli corri incontro, e nel vederlo così pallido e triste, il cuore ti si stringe per il dolore, le forze ti vengono meno, e sei già per cadergli ai piedi. Oh, dolce mamma mia, sai tu perché è venuto da te l'adorabile Gesù? Ah, egli è venuto per darti l'ultimo addio, per dirti l'ultima parola, per ricevere l'ultimo abbraccio. Oh mamma, a te mi stringo con tutta la tenerezza di cui è capace questo mio povero cuore, affinché stretta e avvinta a te, anch'io possa ricevere gli abbracci dell'adorabile Gesù. Mi disdegnerai tu forse, o non è piuttosto un conforto per il tuo cuore avere un'anima a te vicina, che ne divida le pene, gli affetti, le riparazioni? Oh Gesù, in quest'ora così straziante, per il tuo tenerissimo cuore, quale ammaestramento non ci dai tu di filiale ed amorosa obbedienza verso la mamma tua? Quale dolce armonia non passa tra te e Maria, che incanto soave d'amore, che sale fino al trono dell'Eterno e si dilata a salvezza di tutte le creature della terra? Oh celeste mamma mia, sai tu che vuole da te l'adorato Gesù? Non altro che l'ultima benedizione. È vero che da tutte le particelle del tuo essere altro non escono che benedizioni e lodi al tuo creatore. Ma Gesù, nel congedarsi da te, vuol sentire la dolce parola: ti benedico, o figlio, e quel ti benedico storna tutte le bestemmie dal suo udito, e dolce e soave scende al suo cuore, e, quasi a mettere un riparo a tutte le offese delle creature, Gesù vuole il tuo ti benedico. Anch'io mi unisco a te, o dolce mamma. Sulle ali dei venti voglio girare il cielo per chiedere al Padre, allo Spirito Santo, agli angeli tutti, un ti benedico per Gesù, affinché andando da Lui gli possa portare le loro benedizioni. E qui in terra voglio andare da tutte le creature e chiedere da ogni labbro, da ogni palpito, da ogni passo, da ogni respiro, da ogni sguardo, da ogni pensiero, benedizioni e lodi a Gesù. E se nessuno me le vorrà dare, intendo io darle per loro. Oh dolce mamma, dopo aver girato e rigirato per chiedere alla Trinità sacrosanta, agli angeli, alle creature tutte, alla luce del sole, al profumo dei fiori, alle onde del mare, ad ogni alito di vento, ad ogni favilla di fuoco, ad ogni foglia che si muove, al luccicar delle stelle, ad ogni movimento della natura, un ti benedico. Me ne vengo a te ed insieme alle tue metto le mie benedizioni. Dolce mamma mia, vedo che tu ne ricevi conforto e sollievo ed offri a Gesù tutte le mie benedizioni in riparazione delle bestemmie e maledizioni che lui riceve dalle creature. Ma mentre offro tutto a te, sento la tua voce tremante che dice: figlio, benedicimi pure. O dolce mio amore, benedici ancora me insieme alla mamma tua. Benedici i miei pensieri,
il mio cuore, le mie mani, le mie opere, i miei passi e con la madre tua benedici tutte le creature. Oh madre mia, nel mirare il volto dell'addolorato Gesù, pallido, triste, straziante, si risveglia in te il ricordo dei dolori che tra poco egli dovrà soffrire. Prevedi il suo volto coperto di sputi e lo benedici. Il capo, trapassato dalle spine, gli occhi bendati, il corpo straziato dai flagelli, le mani e i piedi forati dai chiodi, e dovunque egli è per andare, tu lo segui con le tue benedizioni. Insieme a te lo seguo anch'io. Quando Gesù sarà colpito dai flagelli, coronato di spine, schiaffeggiato, trapassato dai chiodi, dovunque troverà insieme al tuo il mio ti benedico. Oh Gesù, oh madre, vi compatisco. Immenso è il vostro dolore in questi momenti. Il cuore dell'uno pare che strappi il cuore dell'altro. Oh madre, strappa il mio cuore dalla terra e legalo forte a Gesù, affinché stretto a lui possa prendere parte ai tuoi dolori. E mentre vi stringete, vi abbracciate, vi gettate gli ultimi sguardi, gli ultimi baci, stando io in mezzo ai vostri due cuori, possa ricevere i vostri ultimi baci, gli ultimi vostri abbracci. Non vedete che io non posso stare senza di voi, malgrado la mia miseria e la mia freddezza. Gesù, mamma, tenetemi stretta a voi, datemi il vostro amore, il vostro volere, saettate il povero mio cuore, stringetemi fra le vostre braccia e insieme con te, oh dolce madre, voglio seguire passo passo l'adorato Gesù con l'intenzione di dargli conforto, sollievo, amore e riparazione per tutti. Oh Gesù, insieme alla mamma tua, ti bacio il piede sinistro, pregandoti di voler perdonare a me e a tutte le creature per quante volte non abbiamo camminato verso Dio. Bacio il tuo piede destro, perdona a me e a tutti per quante volte non abbiamo seguito la perfezione che tu volevi da noi. Ti bacio la mano sinistra, comunicaci la tua purezza, bacio la tua mano destra, benedicimi tutti i palpiti, pensieri, affetti, affinché, avvalorati dalla tua benedizione, tutti si santifichino, e con me benedici ancora tutte le creature e suggella la salvezza delle loro anime con la tua benedizione. Gesù, insieme alla mamma tua, ti abbraccio e, baciandoti il cuore, ti prego di mettere in mezzo ai vostri due cuori il mio, affinché si alimenti continuamente dei vostri stessi affetti e desideri e della vostra stessa vita. Così sia.